vince il Messina Rugby in casa contro il Cus Catania. È la terza vittoria in campionato e matura nella quinta giornata del girone 4 di Serie B. Una partita equilibrata tra le due formazioni siciliane, decisa da una meta in più segnata dai peloritani, che alla fine hanno prevalso per 28-23. È il secondo derby vinto dagli uomini allenati dal duo Alibrandi e Meduri. Il primo, sempre in casa all'Arturo Scevicco di Sperone, si era giocato all'esordio contro l'altra etnea, l'Amatori. La sfida si sblocca al terzo, quando Solano piazza in mezzo ai pali. La replica del Cus Catania arriva al sesto con la meta di Nicolosi trasformata da Nasello, con punteggio di 7-3 in favore degli ospiti. Regge l'equilibrio in campo e nei successivi 15 minuti sono ancora protagonisti due mediani di apertura, che vanno a segno dalla piazzola alternandosi, prima Solano e poi Nasello al 13° e al 18°, nuovamente il messinese al 20° e poi il catanese al 23°. Il Cus in questo modo tiene a distanza la formazione locale sul punteggio di 9-13. Quando ci si avvicina alla mezz'ora di gioco, il Messina Rugby opera il sorpasso con Doddis che schiaccia in meta, e il 27° e segue la trasformazione di Solano per il momentaneo 16-13. Gli etnei non ci stanno e oltre 40 minuti riescono, con un ulteriore piazzato di Nasello, ad andare a riposo sul 16 pari. Nella ripresa ancora equilibrio per un quarto d'ora, poi ci pensa ancora Doddis a muovere il punteggio per il Messina Rugby, seconda meta per lui nell'incontro, ma questa volta non va a segno la trasformazione di Solano. La replica di Catania arriva 8 minuti più tardi con Di Sano che schiaccia nell'area di meta avversaria e impatta. La trasformazione di Nasello però che segue porta avanti il Cus Catania per 21-23. Non è ancora finita però, perché a 3 minuti dalla fine il Messina Rugby marca ancora. Questa volta a schiacciare la palla in area di meta è Sidic Widrago. I peloritani tornano avanti per 26-23 e Solano trasforma chiudendo i giochi in favore dei locali per il 28-23 finale. Ritorna a vincere dunque il Messina Rugby che, dopo due sconfitte consecutive, aggiunge 4 punti alla sua classifica. Settimo posto al momento a quota 15 nel girone 4 e domenica prossima impegno in casa della capolista Frascati Club Rugby che su 5 incontri fin qui ne ha vinti 4 e pareggiato 1.